Ed eccoci qui, amici sportivi di Avelia, buon venerdì sera, bentornati alla GSM Forum, bentornati sui nostri canali per il calcio a 5, Serie C1 Girone Veneto. Questa sera è il derby veneto per eccellenza, Verona-Padova, ed è anche un derby d'altissima quota. Prima e seconda in classifica si sfidano per determinare se Verona darà la zampata finale alla conquista di questo campionato che la vede in prima posizione, poi andremo nel dettaglio, o se Padova può riaprire la contesa e ritornare sotto a Verona in classifica. I 12 giocatori per entrambe le squadre, partiamo dai padroni di casa: Di Fazio, Sabatino, Menegazzo, Fantasia, Campana, Burgos, Donin, Ciurnelli, Fami, Agudelo, Santiago, Morbioli e Agudelo Samuel. L'allenatore mister Bruno Giorgio Carlos. Per gli ospiti: Mingardo, Locrati, De Vivo, Cabral, Papi, Cinquino, Bortolini, Voltan, Cesari, Rigato, Rizzi, Grieco. Per l'allenatore Rozzato Andrea. Per la formazione oggi in maglia rossa, che vedremo da sinistra a destra dei vostri teleschermi, da destra verso sinistra, i giallo-blu, padroni di casa. Dicevamo, prima e seconda in classifica, Verona e Padova si spartiscono un bel bottino di vittorie. Per quanto riguarda Verona, su 22 partite giocate, 16 vittorie, un pareggio, 5 sconfitte. Per gli ospiti 14 vittorie, 3 pareggi, 6 sconfitte. Tutto pronto per il calcio d'inizio. Manca solo il fischio del direttore di gara che controlla gli ultimi preparativi. Ci siamo! Inizia Verona-Padova, 25esima di campionato. Il possesso subito per Verona, con Agudelo in possesso, con Sabatino che cerca immediatamente Ciurnelli, non trova il pallone il numero 17 giallo-blu. Possesso per gli ospiti con De Vivo che riesce a liberarsi bene dal pressing di Ciurnelli, non riesce invece Cabral a fuggire sul lato sinistro del campo, recupera Verona. Campana distribuisce per Sabatino, Agudelo. Perde il pallone Agudelo solo per un attimo. Papi era riuscito solo per un istante a rubare il pallone al giovanissimo numero 22 veronese. Agudelo Santiago, uno dei due Agudelo che vedremo questa sera. In panchina invece Agudelo Salinas Samuel, il fratello presumibilmente gemello, nati lo stesso identico giorno. C'è una calcio di punizione per gli ospiti da buona posizione, potrebbe essere la prima opportunità per infastidire la porta giallo-blu, ben difesa fino adesso da Di Fazio nel corso di tutta la stagione. Sulla battuta Papi, la finta, la conclusione ribattuta, poi conclusione di Rizzi, ribattuta dal muro giallo-blu. Il ripallo poi sfavorisce Padova e il Capitan Campana fa ripartire la manovra veronese. Campana ancora in possesso, si porta il pallone un po' in fondo alla propria bandierina del calcio d'angolo, concede poi alla fine una rimessa. C'è un errore nella battuta della rimessa che quindi passa a Verona. Quindi possesso che ritorna giallo-blu. Per Campana 14 reti messe a segno in questo campionato, certamente determinante in
moltissime giornate il numero 10 giallo-blu. Mingardo chiede ai suoi compagni di salire, il lancio era a cercare Cabral, il recupero di Sabatino, poi il lancio non trova nessuno in attacco del Padova e quindi di nuovo Verona che può ripartire. Attenzione a Ciurnelli, ben lanciato da Campana, non riesce a trovare il momento del tiro, cerca di tenere il pallone in campo, ci riesce e riesce anche a guadagnarsi la rimessa. Ciurnelli che invece è capocannoniere della formazione scaligera con 17 reti, che lui fondamentale in questa cavalcata veronese che a 5 giornate dalla fine, dicevamo, vede vicini alla vittoria. Attenzione Verona, Sabatino! È largo il diagonale di Sabatino. La prima occasione per Verona dopo 2 minuti di gioco. Capitata sui piedi del numero 3 giallo-blu. Prova a ripartire Padova, buono il dribbling di De Frel, il tiro, la Di Fazio riesce a respingere, grande risposta dell'estremo difensore giallo-blu. Era stato Cabral a calciare con il sinistro, si è fatto anche male Di Fazio nella respinta. Fulminea l'incursione del numero 7 biancorosso. Ha provato a freddare Di Fazio con una conclusione velenosa. Occhi puntati ovviamente su Cabral questa sera. Sabatino, Campana, Ciurnelli perde un rimpallo, recupera proprio lo stesso Cabral, infastidito da Agudelo che gli recupera il pallone va direttamente da Ciurnelli là davanti, fa buona sponda Ciurnelli, poi Campana! La conclusione prima respinta da Mingardo e poi deviata da Cabral, rischia l'autogol, ma fortunatamente per gli ospiti va a finire in corner. Sfiora il vantaggio quindi Verona con Sabatino alla battuta, prova il destro e il volo Campana sul fondo, può riprendere Mingardo. Una serie di cambi già per formazione ospite, è entrato Bortolini qui in possesso e Cinquino con il numero 10 Cinquino e con il numero 11 Bortolini. Nel frattempo c'è rimessa per Verona. Sabatino prova a scodellare per Agudelo, non si capiscono i due. Possesso che quindi torna fra i piedi dell'Antenore. Mingardo, Rizzi contrastato da Ciurnelli, guadagna fallo laterale il numero 23, già battuto, ancora Rizzi in possesso. Scambi veloci con Cesari che prova a rilanciare il numero 23, prova Rizzi, Di Fazio. Agudelo poi riesce ad allontanare, buono lo scambio che favorisce Ciurnelli, non riesce a passare il filtrante però di Ciurnelli. È stata una buona occasione comunque per Padova, quella di poco fa. Rimessa biancorossa secondo i direttori di gara, con qualcosa da ridire anche da parte di Sabatino per la decisione arbitrale. Qui si chiariscono i due. Si può riprendere con Rizzi, appoggia per Cesari, la conclusione deviata da Campana, sarà corner per gli ospiti. Se ne esce bene Verona con Rizzi che ritorna in possesso di palla, la lancia a Mingardo direttamente
dalla sua porta. Il lancio dell'estremo difensore non va a buon fine, non trova Cinquino, pallone troppo alto per lui. Campana qui un attimo in difficoltà, Sabatino poi senza fronzoli spazza su, concede la rimessa, sicuramente il minore dei mali. Un avvio diciamo contenuto da entrambe le squadre che si rispettano, ovviamente la classifica un po' parla per loro. Tra l'altro, per quanto riguarda la formazione di casa, ci sono 78 gol segnati all'attivo nel corso del campionato, uno dei migliori attacchi di tutto il girone, certamente, quindi una media realizzativa importante quella della formazione di Bruno Giorgio. 3 reti e mezzo a partita quest'anno la media dei gialloblu. Giurnelli qui si porta a spasso il pallone, lo difende da Cinquino, poi non si trova con Agudelo. Dicevamo di una squadra veronese in grande spolvero questa stagione, ma soprattutto in grande spolvero nelle ultime 10 partite, dove ha collezionato 9 vittorie su 10. Qui Padova ha provato a infiltrarsi in area di rigore, ha difeso bene Sabatino con la collaborazione anche di Ciurnelli, che è tornato in difesa ad aiutare. Si può riprendere il gioco con Campana, ancora Agudelo, perde il pallone, c'è Cinquino in possesso, palla per Rizzi, davanti a Di Fazio, palla sul fondo, buona occasione per Padova. Noi siamo nel corso del quinto minuto, iniziativa veloce di Cinquino e Rizzi. Poker di cambi per Padova, quindi rimescola di nuovo le carte. Buono qui subito il rientro in campo di Cabral, che già semina il panico sulla fascia sinistra. Risponde la formazione veronese con 2 sostituzioni che portano in campo con il numero 11 Donin e Fami con il numero 21 Menegazzo. Donin, c'è qualcuno che ha perso una scarpa in campo, l'ha persa Grieco appena entrato, viene giustamente lasciato il tempo di rimetterla molto sportivamente dai colleghi veronesi. Grieco, che tra l'altro a pari merito capocannoniere della formazione biancorossa con 10 gol all'attivo, una formazione, quella padovana, che ha segnato meno, 64 gol nel corso di questa stagione rispetto a Verona, ma un po' più uniforme in fase di realizzazione. Qui duro intervento di Donin proprio su Grieco. Calcio di punizione per l'Antenore. Da segnalare anche una discreta affluenza di pubblico questa sera alla GSM Forum a seguire i ragazzi di Bruno Giorgio. Buona incursione qui di Cabral, termina alta sopra la porta di Fazio. Menegazzo, il lancio viene deviato da Papi, nuova rimessa per Verona. Fami, scucchiaiata di Fami a cercare Burgos, non arriva sul pallone l'attaccante veronese, poi un batti-ribatti favorisce l'Antenore secondo il direttore di linea. Lancio a cercare direttamente Grieco, però interviene bene Fantasia.
distribuisce per Famì, Menegazzo, Burgos, viene steso Burgos da Papi, tutto regolare per il direttore di gara. Si prosegue quindi con un nuovo possesso per l'Antenore, rischia un pochino qui la difesa biancorossa, qualche brivido, poi il lancio a servire Cabral un po' isolato non ha aiutato certamente il numero 7 a liberarsi per calciare, ma già in questi primi 7 minuti di gioco abbiamo visto sicuramente ottime doti tecniche del giocatore padovano, classe 2000, Paulino Cabral Daniel. Eccolo qua in possesso di palla, torna indietro da Cinquino, Grieco, Cinquino, tocco sotto a cercare lo spunto di Grieco, per tentare di premiare lo spunto di Grieco. Non riesce la combinazione, riesce invece il passaggio di Famì verso Burgos, solo per un attimo, perché è riuscita Padova ad allontanare. La rimessa comunque è per Verona, e allora dall'altra parte c'è Fantasia che può raccogliere. Sempre pericoloso il mancino di Fantasia, lo abbiamo visto nel corso della stagione. Buono scambio con Burgos, l'appoggio per la corrente Menegazzo stava portando a una bella azione verso la porta, ben interrotta da Cinquino. Ancora Verona, ancora con Menegazzo, in due tempi Mingardo se la cava, e allora Cabral, ben fermato questa volta da Burgos, poi riperde il pallone, ancora Cabral, la risposta di Fazio, no, incrocio dei pali, no, c'è la deviazione, per un attimo sembrava non l'avesse toccata Di Fazio, invece c'è lo zampino dell'estremo difensore. Possesso Padova con Cesari che distribuisce per Rizzi. Buono l'intervento a coprire di Fantasia. Siamo nel corso del 9° minuto di questo primo tempo qui alla GSM Forum. Per chi si fosse messo solo ora all'ascolto, Verona e Antenore Padova al momento si spartiscono la posta in palio. 0-0 qui a Verona. Prime due della classe a confronto. Parlavamo prima di un po' di timore reverenziale, un po' da entrambe le parti. Attenzione qui a Fantasia che recupera il pallone. Potrebbe esserci il break. Forse il pallone è uscito, sì. Buonissimo lo spunto di Fantasia. Purtroppo palla che è abbondantemente uscita sulla linea del fallo laterale. Allora Rizzi fa partire Mingardo che si avventura per il campo, va a servire Cinquino. Ancora dietro per Rizzi. Il colpo di tacco di Cinquino era una buona idea per Bortolini, ma non se l'aspettava il numero 11, quindi pallone regalato a Verona. Fantasia però si complica la vita, per sua fortuna sbaglia Rizzi l'appoggio di testa proprio per lo stesso Cinquino. Famì prova a cercare Ciurnelli, non è andata a buon fine. Possesso ancora Padova con Cesari, colpo di tacco di Rizzi era buono, alla ricerca di Bortolini. Può ripartire però Verona con Famì. Menegazzo. Il tocco di Ciurnelli a cercare l'inserimento di Menegazzo che si era proposto bene dietro la linea dell'ultimo difensore padovano. Occhio qui alla ripartenza con Cinquino che aveva visto Rizzi in area di rigore solo soletto. Fa buona guardia Fantasia. Occhio qui a Cesari che rischia di perdere un brutto pallone e forse lo fa, regala il contropiede a Verona con Ciurnelli davanti al portiere. Ciurnelli steso
tutto regolare, l'intervento di Mingardo è sulla palla per il direttore di gara, prova a ripartire Bortolini, chiuso da Fantasia. Cominciano a scaldarsi un po' gli animi qui alla GSM Forum. Ha pasticciato un po' Cesari nella scorsa occasione con questo rischio che ha portato Ciurnelli davanti alla porta. Steso Menegazzo qui, calcio di punizione per Verona. Abbiamo superato la metà della prima frazione di gioco. Sabatino. Menegazzo distribuisce per Famì dall'altra parte, deve inventarsi qualcosa qui Verona. Sabatino. Menegazzo si prende qualche rischio. Menegazzo sempre però caparbio, si avventura poi un po' troppo Menegazzo, poi combatte con Cinquino, perde però il pallone. Prova il destro Cinquino con tranquillità Di Fazio. Fa su ingresso in campo Donin proprio per Menegazzo. Qui si libera la grande Ciurnelli, lascia proprio al neutrato Donin, si libera sul destro Donin. Deviazione, calcio d'angolo. Con grande classe si è divincolato Ciurnelli dalla pressione padovana. Brutto corner battuto da Donin direttamente fuori, mentre chiama time out la panchina di Padova. 11 minuti intensi dal punto di vista agonistico, un po' meno dal punto di vista delle occasioni. Due squadre molto attente in difesa, a parte qualche piccola sbavatura che ha portato alle uniche 3 occasioni da rete fino ad ora registrate. A colloquio entrambe le squadre dai rispettivi allenatori. Noi approfittiamo per continuare un po' a comunicare le cifre di questa stagione di Verona. Dicevamo che nelle ultime 10 partite la formazione di Bruno Giorgio ne ha vinte 9, con una sola sconfitta alla 21esima contro la DBS, ed è una cosa che accomuna Verona e Padova, perché l'ultima sconfitta di Padova è proprio contro la DBS, che bestia nera quindi delle prime in classifica. Si è ripartiti qui con Mingardo che si porta in mezzo al campo per cercare di creare superiorità numerica. Poi buono lo scambio Locrati-De Vivo, occhio in mezzo con Grieco che non arriva su questo bel filtrante di De Vivo. Ha tagliato tutta l'area di rigore e stava per colpire. Poteva essere una buona opportunità per il numero 25 biancorosso. Gudelo, è entrato adesso Samuel, il numero 24, mentre qui Ciurnelli ha cercato di liberarsi. Si guadagna un corner però. Ancora Donin sul punto di battuta, si libera proprio a Gudelo, eccolo servito. Si appoggia a Ciurnelli. Ciurnelli si divincola bene, lascia da Gudelo, finta il tiro, poi torna su Donin. Attenzione a perdere il pallone qui, ci stava quasi per riuscire Padova a rubarlo. Poi recupera bene Verona con Donin. Difficile il passaggio per Sabatino, che ha fatto il meglio che ha potuto per tenerla in campo. Si riprende con Papi già sul punto di battuta. Possesso di Padova, finisce dal colpo di testa di Sabatino e poi ricomincia da Mingardo direttamente dalla difesa. Attenzione a De Vivo qui, braccato da Ciurnelli, una spinta di Ciurnelli, ma il pallone era uscito, quindi rimessa
in zona d'attacco per Verona. Donin, Sabatino prova direttamente la conclusione. Ha provato a sorprendere Mingardo con un sinistro improvviso. Fabio Sabatino, classe 87. Eccolo qui in possesso di palla. Ciurnelli si libera, lascia andare il destro. Ciurnelli, alto. Questa capacità Ciurnelli di liberarsi molto bene e di riuscire a trovare la coordinazione per calciare verso la porta. Questa volta non è andata bene. Occhio al pressing di Samuel Agudelo, messo in difficoltà Papi. Battuta la rimessa, attenzione ancora con Grieco e De Vivo che hanno cercato una combinazione chiusa dall'intervento di Sabatino. Possesso Verona. Samuel Agudelo. Sabatino, Donin. Sabatino, tocco sotto per Ciurnelli, è buono, esce anche Mingardo, l'uscita, il pallonetto di Ciurnelli finisce fuori. Si lamenta, non l'allenatore, ma si lamenta la panchina di Verona, c'è anche un cartellino giallo probabilmente per l'uscita di Mingardo, che ha franato addosso a Ciurnelli, ma Ciurnelli aveva concluso verso la porta. Andata fuori. Il pallone è regalato a Verona. Agudelo. Ciurnelli qui un po' spinto forse da Cesari, tutto regolare secondo l'arbitro. Occhio alla ripartenza con Papi, cerca una combinazione per Cabral, non lo trova e allora può riprendere Ciurnelli, possesso la palla, si libera Sabatino, c'è spazio forse per calciare, Sabatino si libera, conclusione! Fuori di pochissimo il sinistro di Sabatino. Verona che però ha cominciato ad accelerare con qualche combinazione rapida e a portare pericoli verso la porta di Mingardo, cosa che non sta riuscendo invece negli ultimi minuti a Padova. Qui Ciurnelli steso, tutto regolare, non c'è fallo secondo il direttore di gara. Nel frattempo rientra Fantasia sul parquet di gioco, riposo per Sabatino. Rizzi. Cabral ben contenuto da Fantasia. Cabral chiede a braccia aperte calma ai suoi compagni nella gestione del pallone. Lo perde subito però Papi. Tiene il pallone in campo Donin, qui con una mezza prodezza, poi si lotta per questo pallone, alla fine Fantasia lo calcia addosso a Cabral e guadagna la rimessa. 6 minuti alla fine del primo tempo. Al momento reti inviolate. Ciurnelli prova a lasciare andare il destro, non c'è spazio. Ben contenuto anche dalla coppia Cesari e Rizzi. Fantasia. Potrebbero risultare fondamentali gli inserimenti di Fantasia ed eccoli qua! Il traversone al centro, Mingardo mette la mano, c'è anche il piede però di Ciurnelli, che va a scusarsi con l'estremo difensore. Direi un contrasto di gioco fortuito. Entrambi hanno provato a raggiungere il pallone. Corretta la decisione comunque del direttore di gara
ad assegnare punizione per gli ospiti. Cesari la batte per Cabral, salta di netto, va Cabral davanti a Di Fazio. Di Fazio ipnotizza Cabral e salva il risultato. Qui una leggerezza di Verona. Cabral ha dimostrato di essere davvero pericoloso. Qui Ciurnelli si lamenta per, a suo dire, continui interventi. Punizione quindi per Verona, 5 minuti dal termine. Chissà che non sia un'altra occasione per Verona per sfruttare uno dei suoi schemi, una delle geometrie che ci hanno mostrato nel corso di questo campionato dalle palle inattive. Qui nel frattempo c'è un consulto tra i direttori di gara. Consulto che si conclude con il time out chiamato dalla panchina di Verona. Senza dubbio partita complicata anche per la capolista questa sera. Padova sta facendo fatica a creare occasioni da rete, si affida più che altro all'estero per il momento del migliore dei suoi, Cabral. Fino ad ora è stata una vera spina nel fianco. Ma comunque la formazione ospite per il momento ha ben tenuto la macchina da gol veronese, almeno fino a questo momento. Siamo pronti a riprendere. Avevamo lasciato Verona pronta a battere questa punizione a distanza considerevole. Chissà se uno tra Campana e Fantasia ci proverà direttamente. Campana tocca per Ciurnelli, lo schema era buono per far calciare Campana, ma non è arrivato preciso il pallone al capitano gialloblu. Poco male, comunque si guadagna un corner Verona. Deve andare a recuperare il pallone Famì. Campana. Il rimpallo qui favorisce Cinquino che poi riperde il pallone a vantaggio di nuovo di Verona. Attenzione, stop errato di Campana. Occhio a Cabral. Ben contenuto in questo caso da Campana. Di Fazio cerca direttamente Ciurnelli. Lo stop difficoltoso di Ciurnelli, che continua a richiedere l'intervento del direttore di gara per queste lotte continue con Cesari. Qui però il possesso viene recuperato dagli ospiti che procedono al solito ormai poker di cambi. È rientrato Grieco qui in possesso di palla a cercare De Vivo che si trascina a terra Ciurnelli, fallo nettissimo. Campana non si propone nessuno, allora Campana prova a trovare Ciurnelli là da solo, fa gran lavoro di copertura Ciurnelli, poi la conclusione di Campana con la deviazione in fallo laterale. Ci sono pochi sbocchi per Verona, abbiamo visto poco fa Campana lamentarsi della mancanza di compagni da servire
al momento della battuta. Vediamo quei Ciurnelli, altissima la conclusione di Ciurnelli. Si riprende con De Vivo, tocco sotto, poi impreciso. Fantasia copre bene dall'arrivo di Locrati, che adesso si piazza come punta isolata, perché poi perde il pallone, lo recupera Fantasia. Il cross teso è velocissimo per Ciurnelli, che fa un cenno d'intesa al compagno. Forse è un tiro mancato quello di Fantasia. Ha già perso il pallone però Padova con il lancio di Mingardo, che va a finire direttamente in fallo laterale. Fantasia perde il pallone, lo recupera Bortolini, lo lascia indietro a De Vivo. Mingardo non trova Locrati. Di Fazio va a recuperare il pallone, battuto ora da Famì. Menegazzo cerca e trova Ciurnelli. Adesso che è uscito Cesari c'è un po' più di spazio per il numero 17 veronese. Qui Famì tergiversa un po', poi un gran numero su Grieco, la mette in mezzo per Ciurnelli. Arriva bene però De Vivo a intercettare questo pallone. Deve approfittare Ciurnelli dell'uscita di scena di Cesari, che tanto lo ha fatto soffrire fino adesso, dandogli davvero poche palle gol. Marcato quasi a uomo Ciurnelli, eccolo lì, ha cercato la conclusione ribattuta. Famì! Fuori di poco il destro di Famì, quando mancano 2 minuti e 57 secondi alla conclusione. Verona sta provando a segnare la rete dell'1-0, ma come detto difficile questa sera. Provato anche Locrati qui con un destro difficile, termina alto sopra la porta di Fazio. Famì, tocco sotto a cercare Menegazzo, non si fida De Vivo, mette in fallo laterale. Menegazzo, rientrato sul parquet di gioco, si incarica della battuta. Sarebbe fondamentale per Verona provare a passare in vantaggio prima della fine del primo tempo. Buona la combinazione, Menegazzo che poi apre per Famì, non se la sente di calciare Famì, la lascia Menegazzo, il sinistro deviato in corner, ma la sensazione è che Padova in fase di difesa è come se alzasse un muro che per ora Verona non è riuscita a scardinare. Menegazzo, Fantasia, la conclusione è debole tra le braccia di Mingardo. Bortolini, prova a uscire Bortolini, pasticcia un po', poi guadagna la rimessa dal fondo, anzi forse è solo fallo laterale, sì, glielo indica adesso il direttore di gara. Posizione buona di pressing però per Verona, eccolo qui Ciurnelli che infatti va subito a rubare il pallone. Qui c'è il fallo fischiato dal direttore di gara, entrata sicuramente dura di Ciurnelli, non so se irregolare. Il direttore di gara comunque è più vicino di noi, ed eccolo qua Ciurnelli che si riparte. Rizzi elude l'intervento di Ciurnelli, poi prova a portarsi a spasso Menegazzo, ma il pallone è uscito. Si riprende con Fantasia. Famì, buono con la punta a servire Burgos, appena entrato al posto di Ciurnelli, che oggi davvero non c'è vita facile per gli attaccanti veronesi.
È rientrato Cabral anche sul parquet di gioco per Padova. Fantasia trova con deviazione Burgos, che pasticcia in fase di stop e perde il pallone. È rientrato Cesari, lascia il pallone per Rizzi. Bene, in chiusura Fantasia. Cesari apre per Papi, non ha trovato il pallone. Cabral continua a predicare calma ai suoi compagni, vede una gestione frettolosa del pallone e non ha certamente tutti i torti. La sensazione è che Padova difenda molto meglio di come attacchi, almeno questa è la sensazione fino ad ora. Numeri qui di Fantasia, si libera in mezzo a tre, hai costretto Papi ad allontanare un po' in malo modo. C'è una discussione su dove essere battuta la rimessa, la batte direttamente Di Fazio. Però l'ha regalata direttamente a Padova, un po' di caos qui. Restituisce il pallone Padova, non si è capito esattamente qual è stata l'incomprensione. Fatto sta che il pallone è tornato tra i piedi di Verona. Con Fami, Burgos, viene intercettato da Cesari e perde il pallone Burgos. Mingardo, Rizzi, chiuso da Fantasia, bravo a tornare indietro Cesari. Si appoggia da Papi, punta Fami, lascia a Rizzi, di fronte a lui Fantasia, prova a liberare il sinistro, non c'è spazio, ancora Cesari. Rizzi prova la conclusione ribattuta, deve uscire Menegazzo, un po' di frenesia qui per Verona, poi recupera Burgos. Fami guadagna fallo laterale a 5 secondi dalla fine. Si può dire che si conclude qui il primo tempo. Una Fantasia che calcia direttamente verso la porta di Mingardo. Finisce 0-0 la prima frazione di gioco, una prima frazione di gioco tesa e difficile per entrambe le squadre. Staremo a vedere se durante l'intervallo i rispettivi allenatori troveranno il bandolo della matassa per sbloccare questa partita. Piccolo break per noi, torniamo tra poco.
Di nuovo in diretta qui dal GSM Forum di Verona. Abbiamo visto un primo tempo molto teso e complicato tra Verona e Antenore Padova. Un match degno dell'alta classifica, anche per la difficoltà ad andare a rete che hanno avuto entrambe le squadre. Siamo in attesa della formazione padovana. Verona è già sul parquet, pronta a ricominciare. Potrebbe essere già un segnale questo, la voglia di Verona di segnare in questa partita. Verona che, se la partita finisse adesso, si piazzerebbe a 50 punti in classifica, mantenendo ovviamente la prima posizione. Padova rimarrebbe quindi sempre staccata di 4 punti, quindi tra virgolette questo farebbe gioco a Verona. Sono arrivati anche gli ospiti, quindi si può ricominciare. Secondo tempo quindi di Verona Padova alla GSM Forum. De Vivo, Cabral, De Vivo, Papi, Grieco, non trova De Vivo, perde il pallone, quindi Menegazzo chiede un cambio di pallone al direttore di gara, concesso. Sabatino, al momento l'uomo più arretrato di Verona, Agudelo. In questo caso Agudelo perde però il pallone, in questo caso parliamo di Santiago. Tacco di Ciurnelli a servire Sabatino, il diagonale, la parata Agudelo! Si divora il gol Agudelo! Incredibile! Dopo 40 secondi. La conclusione di Sabatino, respinta da Mingardo, è diventata un cioccolatino per Agudelo, che si è fatto ingolosire un po' troppo e stampa il pallone sul palo. Clamorosa occasione, la più ghiotta di tutta la partita, capitata tra i piedi di Santiago Agudelo. Subisce fallo qui Ciurnelli, è un calcio di punizione per Verona, che sembra quindi essere partita con il piede giusto. Qui c'è da pulire un attimo il parquet. Lo richiede il direttore di gara, fa quello che può ovviamente la panchina di Verona. Con l'aiuto anche dei giocatori padovani si può riprendere il gioco. Sul punto di battuta Ciurnelli e Sabatino. Papabilissimo il passaggio, eccolo qua, Sabatino per Agudelo, si sblocca per Menegazzo! Il destro di Menegazzo si stampa sul palo e fa gioire la GSM Forum. Verona in vantaggio dopo 1 minuto di gioco. Una bellissima combinazione. Sabatino, Ciurnelli e conclusione poi di Menegazzo. Si sblocca quindi la partita, si sblocca Verona. 79esimo gol segnato da Verona in questo campionato. Qui fallo di De Vivo, ammonito dal direttore di gara, direi chiaro come il sole la trattenuta del numero 5
Padovano. E insomma Verona è riuscita a sbloccare questa partita e sarà sicuramente ancora più leggero anche Santiago Agudelo, che prima si è divorato il gol dell'1-0. Ora qui c'è l'occasione per Ciurnelli, che secondo me è stuzzicato anche dall'idea di calciare verso la porta. Vediamo, Sabatino finta, prova Ciurnelli, Mingardo si fa trovare pronto, Ciurnelli, Menegazzo, Sabatino, stop difficile, perde il pallone. Adesso ovviamente dovrà esporsi l'Antenore per cercare il gol del pareggio. Qui se la cava bene Cabral, palla al piede. Di nuovo Cabral, tocco con la punta, per fortuna di Verona, comodo per Di Fazio. Sabatino, la deviazione di Cinquino fa guadagnare la rimessa a Verona, proprio sotto gli occhi mister Bruno Giorgio. Sabatino prova a cercare Ciurnelli, lo trova, la torre di Ciurnelli a servire a Gudelo, un po' imprecisa ma di pregevole fattura. De Vivo con l'esterno regala il pallone ad Agudelo, lo lascia a Menegazzo, si gira Menegazzo, poi pasticcia con il pallone, allora si riparte, pressing del Padova, attenzione che per un attimo Sabatino stava regalando un pallone importante agli ospiti. È riuscito a sbrogliare la situazione Verona e a guadagnarsi anche la rimessa. Sabatino, Menegazzo, combinazione con Agudelo, si prende qualche rischio qui Agudelo, poi il retropassaggio non preciso. E Di Fazio secondo me era convinto che ci fosse stata una deviazione, infatti non è intervenuto. Concede il corner Verona, tocco sotto di Cinquino a cercare Cabral, il tiro difficile, lo devia però Menegazzo e gli concede una nuova rimessa in zona d'attacco. Sono trascorsi solo 3 minuti in questo secondo tempo, ma è già cambiata la filosofia di questa partita, con Padova adesso costretta a esporsi per cercare il gol del pari. Rizzi batte per Cesari, in mezzo per Cabral, l'1-2 è buono con Rizzi, la conclusione poi ribattuta. Se la cava Verona. Menegazzo, Sabatino, Ciurnelli in mezzo a 3, si libera Ciurnelli di tutti e 3, palla al piede, poi steso da Cesari, ammonito dal direttore di gara, ed è già il secondo cartellino giallo. Non è andato certamente per il sottile il numero 15 dell'Antenore. Ciurnelli comunque lampi di classe anche questa sera. Punizione per Verona con Sabatino. Gudelo in mezzo a cercare proprio Ciurnelli, se ne esce Rizzi, buono il numero di Rizzi, poi Papi prova a cambiare gioco, non ci riesce, recupera Sabatino, però è solo, bravo però a tornare indietro, si prende gli applausi di tutta la panchina di Verona. Sabatino sempre per Ciurnelli, arriva però molto bene Bortolini, poi un'incomprensione qua con Sabatino.
qualcosa da dirsi i due, con davanti anche il direttore di gara. Nervi tesi un po' da tutta la partita tra le due squadre, testimonianza di quanto fosse sentita. Il rimpallo qui favorisce Padova secondo il direttore di gara, allora si riprende con Rizzi, Papi, ancora Rizzi. Il cambio gioco però di Papi è errato e quindi concede rimessa a Verona. Fantasia, Menegazzo, Ciurnelli. Stavolta perde il controllo del pallone Ciurnelli e favorisce il break di Padova con Cesari. Palla dentro, Rizzi davanti a Di Fazio. Interviene Di Fazio e allontana Menegazzo. Occasione per Padova. Sbaglia il passaggio qui Cesari. Concede rimessa a Verona. Campana. Buono lo stop del capitano, che poi lascia andare il destro. Mingardo in calcio d'angolo. Famì. Fantasia. Campana. Menegazzo esce in pressing Rizzi. Buono il filtrante a cercare Fantasia, peccato che forse fu un po' corto. Poi Famì si guadagna rimessa laterale. Menegazzo, Campana intrappolato in mezzo al campo. Campana perde il pallone, Rizzi poi interviene benissimo Fantasia e si guadagna anche il fallo laterale. Attenzione qui perché si accendono gli animi in campo. Qui un po' plateale, Rizzi si getta a terra. Sta surriscaldando il clima. Speriamo non si scaldi troppo, ecco, per quanto riguarda i nervi tesi dei ragazzi in campo. Certamente pesa questo risultato per entrambe le squadre. Famì qui difende il pallone, Papi. Colpo di tacco di Papi a cercare Bortolini, anticipato, Di Fazio allontana. Campana, testa a cercare Menegazzo, però impreciso. E allora si riparte. Famì. Menegazzo fa girare palla a Verona. Si muove Campana, Fantasia preferisce andare da solo. C'è spazio per Fantasia, il diagonale. La parata di Mingardo. Buona in questa fase la soluzione offensiva di Verona, che adesso ovviamente trova anche più spazio. Tocco sotto di Famì, cercare Campana, nulla da fare. Cambi per gli ospiti. Entrato sul terreno di gioco Rigato, è il primo ingresso per lui questa sera. Prova la conclusione poi Locrati, anticipato da Famì. Conclusione poi di Cinquino, ribattuta, interviene Campana, tutto regolare. Rimessa a Padova. De Vivo. Cinquino chiede combinazione a Locrati.
Cinquino. Tocco sotto per nessuno. Forse cercava l'inserimento di Rigato, che però è rimasto arretrato. Negazzo finta il passaggio e poi va sulla fascia destra, c'è spazio per Campana, lascia Fami! Mingardo, decisivo ancora una volta. E Verona comincia ad avere l'opportunità di chiuderla adesso. Ancora corner. Menegazzo sul punto di battuta chiama lo schema con un tocco sotto qui per Fantasia, non c'è spazio per la conclusione. Fantasia la calcia addosso a Locrati, si guadagna la rimessa. Fami prova un 1-2 con Fantasia, passaggio di ritorno però del numero 8 veronese non è preciso. Allora Padova in possesso di palla, pressing alto di Verona. Locrati cambia e trova Mingardo che si propone per creare superiorità numerica palla al piede con Cinquino, però vedete il possesso è arretrato perché Verona pressa, si libera Donin, ancora una prodezza di Mingardo che sicuramente sta salvando il risultato dei suoi da qualche minuto a questa parte. Verona sicuramente molto più leggera da quando ha segnato il gol dell'1-0. Donin, stavolta il diagonale finisce fuori dopo una bella combinazione con Campana. Sembrano trovarsi ad occhi chiusi ora i calciatori di Verona. Locrati, De Vivo, Grieco. Una palla passa, poi c'è il fallo su De Vivo da parte di Campana. Calcio di punizione quindi per gli ospiti. È rientrato anche Rizzi in campo. Sul punto di battuta Cinquino. Tocca per Rizzi, la combinazione in area di rigore, c'è un fallo di mano richiesto ai giocatori del Padova. Lo giudica involontario o comunque troppo vicino per essere considerato volontario il direttore di gara. Buono per Verona, può riprendere Samuel Agudelo, rischia un po'. Adesso Verona ovviamente cerca anche di temporeggiare quando può. È rientrato in campo anche Ciurnelli, qui fa da torre per Agudelo e riesce a guadagnarsi la rimessa. Qui l'arbitro va a rimproverare Grieco, probabilmente per le continue lamentele, perché non ho visto litigi o interventi. Donin, Fantasia. Manca l'aggancio Samuel Agudelo. Numero qui di Cabral, ma c'è il tocco di Agudelo in fallo laterale. De Vivo. Prova Padova a rialzare la testa con Grieco, la palla per Cabral. Di Fazio interviene bene. E Fantasia poi accelera forse troppo. Rimessa per Padova. Cesari.
E sta continuando Cesari la sua guerra di nervi con Ciurnelli dall'inizio della gara. Sabatino, Agudelo. Sabatino, poi così così il rinvio. Greco per Cesari. Buono il numero di Bortolini, che non ha portato però a benefici, come non ha portato a benefici neanche questo filtrante di Ciurnelli. Cabral. Grieco. Serata difficile anche per il numero 25 padovano, a secco di gol questa sera, ma a secco anche di conclusioni verso la porta per il capocannoniere biancorosso. Cambio di pallone, deve essercene uno che non funziona bene. Direttamente in porta la rimessa di Cesari, con i piedi di Fazio gliela riconsegna. Grieco, conclusione ribattuta da Agudelo. Cabral lascia che il pallone esca e poi riparte Cesari. Bortolini. Cesari. Attenzione all'anticipo di Agudelo, che qui interviene un po' maldestramente, forse chiede un fallo l'antenore non concesso. Ciurnelli. Non controlla bene Ciurnelli. Agudelo qui scivolata, bravo però a impedire il break. Sabatino per Ciurnelli. Esce anche Mingardo a far ripartire l'azione, cerca di creare superiorità numerica. Attenzione qui a Cabral Agudelo, per fortuna un cenno di intesa tra i due. Attenzione, Sabatino interviene e anticipa Bortolini. Rimessa Padova. Cesari. Cabral. Salta Menegazzo, che poi però fa capire che non c'è spazio. Con il raddoppio di Sabatino Verona serra le fila. È rientrato Famì sul parquet di gioco ed è uscito Agudelo. Di Fazio cerca Ciurnelli con un passaggio molto teso e veloce. Mingardo, l'anticipo di Sabatino in corner. Cabral. Cesari, c'è spazio per il tiro, lo prova. Ribattuto, poi ripartenza per Verona, ancora steso Ciurnelli e questa volta c'è il doppio giallo e rosso per Cesari, che quindi abbandona il parquet di gioco e perde, diciamo così, la guerra psicologica con il numero 17 veronese. Punizione per Verona. Menegazzo, Sabatino. Menegazzo prova a gestire la superiorità numerica Verona. Menegazzo ha preferito calciare direttamente verso la porta. In anticipo Sabatino, ancora Menegazzo. Famì. Ovviamente si chiude a riccio adesso Padova. Famì. Sabatino, Menegazzo, ha provato l'inserimento per Ciurnelli. Sbagliato però il passaggio di Menegazzo, come sbagliato il rilancio di Bortolini
direttamente tra i piedi di Fazio. Menegazzo prova con la punta Menegazzo, Mingardo ci mette una pezza di nuovo. Famì, Sabatino, Menegazzo. È l'occasione per Verona per chiudere i giochi o perlomeno rendersi la vita semplice. La conclusione qui di Sabatino però è fuori dallo specchio della porta. Rizzi lotta con Sabatino, perde il pallone, poi lo recupera Bortolini, ancora Rizzi. Si punta a Sabatino, è solo però Rizzi, fatica a trovare un'idea e il pallone gli esce in fallo laterale. Menegazzo, Ciurnelli, corta per Sabatino. C'è spazio per Sabatino per calciare, non se la sente Menegazzo. Ciurnelli ancora per Sabatino, eccolo, la deviazione, arriva Famì, ci pensa un po' troppo. Tanto c'è un cartellino giallo, l'arbitro non ha convalidato la sostituzione. Quindi rientra Rizzi nel terreno di gioco e riesegue il cambio con Grieco. E siamo insomma sulla fiscalità, ecco, del direttore di gara. Sabatino, Menegazzo, Ciurnelli. Sabatino, bisogna calciare qui verso la porta. Ciurnelli troppo defilato, lascia Menegazzo. Poi in acrobazia Papi prova a lanciare Grieco, lo ferma però Sabatino, poi temporeggia Sabatino, eccolo il passaggio per Ciurnelli, davanti al portiere Ciurnelli, tap-in vincente di Ciurnelli, 2-0 Verona. Azione prolungata di Verona che ha portato Ciurnelli davanti al portiere. Questa volta non ha potuto niente Mingardo sulla ribattuta a rete di Ciurnelli. Adesso nervi tesi, rientra a pieno organico Padova con Rizzi, palla dentro per Cabral. Non ci arriva il numero 7 biancorosso. 7 minuti 30 secondi alla fine. Per chi si fosse collegato tardivamente alla partita, Verona sta vincendo lo scontro diretto con Padova, ma non fatevi ingannare dal risultato, è stata una partita durissima da tutti i punti di vista. Attenzione a Padova, la conclusione di Cinquino, la prodezza di Fazio, poi Cabral non tiene in campo il pallone. Rizzi, adesso Padova tutto per tutto a 6 minuti dal termine. Attenzione, ancora nervi tesi in campo, dopo si lamentava qua Menegazzo di questo calcione ricevuto. Mingardo lancia per Cabral, troppo lungo. Famì. Ha tutto l'interesse Verona a far girare il pallone, ma lo recupera Padova con Cabral. Ma qui l'intervento è perfetto di Ciurnelli a recuperare la sfera. Bene Famì a lanciare Ciurnelli, lo stop è preciso di Ciurnelli, l'intervento di Rizzi in fallo laterale. Rimessa Verona. Saranno 6 minuti e 18 secondi caldissimi in termini di animi accesi. Fantasia.
per Di Fazio. Importante per Verona è non concedere il gol del 2-1, che naturalmente rinvigorirebbe la formazione ospite, che ora ovviamente gioca per segnare. Papi, porta vuota in questo momento per Padova e Campana potrebbe approfittarne subito. Campana segna, ma l'arbitro dice che il pallone è uscito e annulla il gol del capitano giallo-blu. Attenzione poi alla panchina di Verona che protesta. Davvero una partita difficile da gestire per la terna arbitrale, quella di questa sera. Rimessa per Antenore. De Vivo. Ancora con porta sguarnita Padova, adesso con la conclusione di Locrati, comoda per Di Fazio, non se la sente però di bloccare e quindi mette in calcio d'angolo. Papi cerca Grieco dall'altra parte. De Vivo, Papi. Cinquino. Locrati. Fase di accerchiamento adesso di Padova per trovare uno spazio. Verona chiusa a riccio, con la possibilità ovviamente, come abbiamo visto poco fa, di recuperare il pallone e approfittare della porta sguarnita. Tant'è che Padova però non ha scelta. Buona la combinazione qui per Papi, la conclusione però è ribattuta. La porta è vuota, Campana! Stavolta è tutto buono, ma la palla esce. Ancora Famì. Fa bene Famì a far girare questo pallone. Poi Campana cerca direttamente Fantasia. Esce Papi e riparte Padova. Fallo qui di Fantasia. Poi Papi calcia via il pallone. Ancora dimostrazione della tensione che c'è soprattutto tra la formazione biancorossa, a mio parere. Si riprende quindi con Padova in possesso. Attenzione al filtrante bello teso di Cinquino qui a cercare Grieco. Non è arrivato in tempo Grieco perché è intervenuta prima la difesa veronese. Ancora Cinquino. Papi. Cinquino. De Vivo, la palla sul filo del fallo laterale, ribattuta. Allora Famì! Fuori di poco, Famì, terza occasione per Verona di sigillare la partita. Recupera il pallone Fantasia, torna indietro. Pressing adesso forsennato di Padova, si libera Donin del pallone con un numero, in qualche modo anche rimpallando. Riesce Verona a recuperare la palla. Donin con un numero, viene steso poi da Grieco. Concede il fallo laterale. Attenzione ancora. È stato chiamato un time out. Ancora nervi tesi davanti alla panchina di Padova con il direttore di gara per quanto concerne un cambio. 4 minuti, 2 secondi, dice il cronometro, al termine della partita. Partita una delle più tese a quale abbiamo avuto modo di assistere in questa stagione. 4 minuti da non sottovalutare naturalmente per Verona, che la partita non è chiusa. È stata vicinissima Verona al 3-0.
in 3 occasioni negli ultimi minuti. Si riprende. Sabatino. Fami. Adesso il pallone scotta, lo recupera Cabral. In area di rigore Cabral. Prova un tocco sotto, ma Di Fazio c'è e respinge. Cabral. Cinquino. Papi. Manovra ancora di accerchiamento qui di Padova, che però non potrà contare ancora per molto sugli errori dei veronesi a porta sguarnita. Cabral. Saggio sbagliato, per fortuna arriva Grieco però. Cabral. Prova Padova a far uscire dal guscio Verona, che ovviamente non ha nessun interesse e attende gli ospiti iniziare la manovra. E c'è l'errore qui di Papi. Nel frattempo è trascorso un altro minuto per Verona, un altro minuto che avvicina la formazione scaligera a quella che sarebbe la 17ª vittoria nel corso della stagione. Campana 1-2, buono con Menegazzo, c'è spazio per tirare, preferisce Fami. Fami torna indietro e fa giustamente scorrere il cronometro. Campana, Sabatino, Menegazzo. Prova a chiudere l'1-2 Fami, preferisce Sabatino. Campana poi non raccoglie questo pallone, chiede la spinta di Cinquino, non accontentato dal direttore di gara. Colpo di tacco qua di De Vivo, però non è per nessuno e quindi ancora possesso Verona. Di Fazio, qui stavolta un eccesso di fretta del portierone giallo-blu. E Verona preferisce pressare alto qui e a chiudere Padova nella sua metà campo. Operazione al momento riuscita con la rimessa ancora per Verona. Sabatino. Di Fazio. Menegazzo anticipato, Campana, recupera Padova. Cabral, c'è il fallo di Campana. Calcio di punizione per gli ospiti. Primo cartellino della partita per Verona, lo prende il capitano. 2 minuti 6 secondi alla fine. Ancora time out per Padova. Mister Andrea Rozzato vuole preparare qualche strategia per questi ultimi istanti. Fondamentale ovviamente per gli ospiti cercare il gol in questa azione per avere margine di tempo, per provare a pareggiare poi successivamente. Verona che ha 5 giornate dalla fine, se concludesse questa partita in maniera vittoriosa potrebbe iniziare a fare anche il conto alla rovescia dei punti che le servono per coronare questo campionato. Si riprende quindi punizione per l'Antenore. Cinquino sul punto di battuta, vediamo come la studia Padova. Rizzi lascia per Cinquino. De Vivo, Cinquino. Chiama uno schema a Papi. Un minuto e 50 secondi. Scorre il cronometro mentre Padova non trova spazi.
Finte di Cinquino che poi sbaglia il passaggio. 1 minuto 37 secondi alla fine. Impeccabile la difesa giallo-blu in questo caso. Ciurnelli. Passa il pallone di Ciurnelli per Famì. Arriva però De Vivo che recupera e rende il pallone a Mingardo. Rizzi. Cinquino. Viene esteso, tutto regolare. 1 minuto 18 secondi alla fine. Non c'è più tempo per Padova. Eppure non si trova la porta. Sabatino calcia direttamente e la chiude qui a 1 minuto dalla fine, praticamente dalla sua area di rigore. Sabatino sigilla la vittoria di Verona. E abbiamo visto tutte le difficoltà di Padova negli ultimi 2-3 minuti a trovare una conclusione in porta, e questo sicuramente è merito della difesa messa in campo da Bruno Giorgio. Padova non è riuscita nemmeno in superiorità numerica a trovare con facilità la conclusione. Ed è stata punita quindi da Sabatino. 44 secondi alla fine. E questo è errore di Papi. Probabilmente chiude qui i giochi. Di Fazio. Si gioca, Cabral. In mezzo a due Cabral, se ne esce bene. Agudelo però lo recupera. Rizzi sbaglia il passaggio, lo recupera Sabatino. Rimessa per Verona. Cinquino, ultimi 20 secondi di gioco. Attenzione qui a Menegazzo che stava rubando un pallone che lo avrebbe indirizzato direttamente davanti al portiere, ma la deviazione è di Rizzi. Sabatino attende, poi lancia Ciurnelli. Lo stop di Ciurnelli è buono. 6 secondi alla fine. È finita qui alla GSM Forum di Verona. Manca 1 secondo, stanno già festeggiando praticamente i calciatori. L'arbitro giustamente da regolamento fa chiudere con la rimessa. Verona vince 3-0 lo scontro diretto della 25esima giornata e vola verso la vittoria di questo campionato. Una partita difficile che Verona ha risolto nel finale, o comunque dalla metà del secondo tempo in poi. L'ha risolta definitivamente, però sbloccandola all'inizio della ripresa, da lì tutto è stato più leggero per i padroni di casa, che poi hanno chiuso in bellezza 3-0 per Verona. Noi vi ringraziamo per averci seguito, vediamo appuntamento alle prossime settimane con Verona Calcio a 5 e buonanotte a tutti.